bedsheet parachute. Skin so soft, eyes so blue. The lightning strikes and the rain falls too. So let it fall. Let our worries wash away. Let it roll down our window. All wrapped up we'll stay. Lady, we can lay here and be lazy. Let it all go, I'll be a pillow. Slide just a little closer. Let me warm you up, darling. Drown in the river that you're caught in. I wanna get lost in your silhouette. And don't forget that red, wet kiss on my lips. We don't have to go outside. Baby, just close your eyes. Hold your body like a sweet, sweet rose. From your long brown hair to your curled up. Pull you in, keep you close. I wanna know that you nobody knows. Baby, for you're safe here in my arms. We can cover all the windows and hide out in the dark. From your long brown hair to your curled up. Been a little while since I've looked in your eyes and walked that bridge to the other side. Mama says it's gonna get cold in the night, but if I picture you, then I'll be alright. I am ready. I am ready for you to be here. It's been a little while since I held your hands, so my arms won't stretch to your distant lands. Give me every person in the whole wide world and I'll pick you out in a second, girl. I am ready. I am ready for you to be here. For you. Since I've held your hand, oh, my arms won't stretch to your distant land. Give me every person in the whole wide world and I'll pick you out in a second. Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. E tra poco Luca e Valentina saranno benedetti dallo Spirito del Signore.
Dal libro dell'Apocalisse di San Giovanni Apostolo. Io, Giovanni, udii come una voce potente di folla immensa nel cielo che diceva: Alleluia! Salvezza, gloria e potenza sono nel nostro Dio. Dal trono venne una voce che diceva: Lodate il nostro Dio. Lete parole mi sgorgano dal cuore. Io proclamo al Re il mio poema. La mia lingua è come lo stilo di scriba veloce. Dalla lettera di San Paolo Apostolo agli Efesini. Benedetto Dio, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che ci ha benedetti con ogni benedizione spirituale nei cieli in Cristo. Guardano le letture scelte, perché sono stati loro, Luca e Valentina, a scegliere all'interno di alcune possibilità queste letture dalla parola di Dio. È segno che per loro hanno un significato particolare. La prima, che può sembrare la più complicata, è quella poeticamente più bella. Giovanni, che vede la Chiesa come la sposa di Gesù che scende dal cielo e che si ritrova nelle braccia del suo Signore, ed è la figura del matrimonio, della moglie verso il marito. Un conto è vivere insieme, un conto è consacrare il proprio amore, cioè si riconosce che quell'amore che si vive ha un significato più alto rispetto alla materialità delle cose. Carissimi Luca e Valentina, siete venuti insieme nella casa del Padre perché la vostra decisione di unirvi in matrimonio riceva il suo sigillo e la sua consacrazione davanti al Ministro della Chiesa e davanti alla comunità. Voi siete già consacrati mediante il battesimo. Ora Cristo vi benedice e vi rafforza con il sacramento nuziale, perché vi amiate l'un l'altro con amore fedele e inesauribile e assumiate responsabilmente i doveri del matrimonio. Pertanto vi chiedo di esprimere davanti alla Chiesa le vostre intenzioni. Luca e Valentina, siete venuti a celebrare il matrimonio senza alcuna costrizione, in piena libertà e consapevoli del significato della vostra decisione? Sì. Siete disposti, seguendo la via del matrimonio, ad amarvi e a onorarvi l'un l'altro per tutta la vita? Siete disposti ad accogliere con amore i figli che Dio vorrà donarvi e a educarli secondo la legge di Cristo e della sua Chiesa? Sì. Sì. Alla presenza di Dio e davanti alla Chiesa qui riunita, datevi la mano destra ed esprimete il vostro consenso. Il Signore inizio e compimento del vostro amore sia con voi sempre. Luca, vuoi accogliere Valentina come tua sposa nel Signore, promettendo di esserle fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarla e onorarla tutti i giorni della tua vita? Sì.
Valentina, vuoi accogliere Luca come tuo sposo nel Signore, promettendo di essergli fedele sempre, nella gioia e nel dolore, nella salute e nella malattia, e di amarlo e onorarlo tutti i giorni della tua vita? Sì. Il Signore onnipotente e misericordioso confermi il consenso che avete manifestato davanti alla Chiesa e vi ricolmi della sua benedizione. L'uomo non osi separare ciò che Dio unisce. Amen. Il Signore benedica questi anelli che vi donate come segno di fedeltà nell'amore, siano per voi ricordo vivo e lieto di quest'ora di grazia. Valentina, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Luca, ricevi questo anello, segno del mio amore e della mia fedeltà, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Perché diventi in un cuore solo e un'anima sola. Nulla separe questi sposi che tu hai unito e ricolmati della tua benedizione, nulla li afflitta, per Cristo nostro Signore. Amen.
I was perched outside in the pouring rain, trying to make myself a sail. Then I'll float to you, my darling, with the evening on my tail. Although not the most honest means of travel, it gets me there nonetheless. I'm a heartless man at worst, babe, and a helpless one at best. Darling, I'll leave your skin, I'll even wash your clothes. Just give me some candy before I go.
siamo uniti, alziamo i nostri calici e auguriamo gli sposini in 4-5 bei bambini. È la fortuna dei genitori e la gioia dei nonni. E io gli sposi! Excellent ride.
devo dire di guardare il cielo, non c'è proprio blu. Dipsy bellissimo, così. Oh, fantastico. Quelli vanno sopra la terra piatta. Can you check?